Ciao a tutti, signore e signori, sono Ronnie Rappone Polverici, in pigiama, sì, mi sono svegliato ora. Allora, visto che oggi è la festa della mamma, mi sono dimenticato ieri a cantare, a cantare e portami a ballare, registrarmi, registrarmi, ma metto un po' dappertutto, la canto così a cappella, anche a voce bassa, perché l'orario non è che sia di più consoni a tutto ciò. Comunque con questo faccio gli auguri a tutte le mamme. Portami a ballare, portami a ballare, uno di quei balli antichi che nessuno sa fare più, sciogli i tuoi capelli, lasciali volare, lasciali girare forte attorno a noi, lasciati guardare, lasciati guardare, sei così bella che è, non riesco più a parlare, di fronte a quei tuoi occhi, così dolci, così severi, che fino al tempo si è fermata ad aspettare, parlami di te, di quello che facevi, c'era proprio questa, la vita che volevi, di come ti vestivi, di come ti pettinavi, ti avevo un posto già, in fondo i tuoi pensieri, dai mamma dai, stasera lasciamo qua, i tuoi problemi, quei pensieri, sulle rughe, sull'età, dai mamma dai, stasera fuggiamo via, e tanto che non siamo assieme, e non è certo colpa tua, ma io ti sento sempre accanto, anche quando non ci sono, io ti porto ancora dentro, anche adesso che sono un amore, ne vorrei, vorrei, saperti più felicesi, vorrei, vorrei, dirti molte cose, ma sai, mamma sai, questa vita mi fa tremare, e sono sempre sentimenti, di prima dove pagare, ciao mamma, ciao, domani vado via, ma se ti senti troppo sola, allora ti porto via, come vuoi, e vorrei, vorrei, saperti più felice, si vorrei, vorrei, dirti molte cose, portami a ballare, portami a ballare, uno di quei balli antichi, che nessuno sa fare, nessuno sa fare, più, auguri a tutta la mamma, guardare, grazie a voi, guardate, lofti, ascolti dei bari, insieme, sono solo in